È tempo di bilanci per la settimana della Fiera di San Marco a Ollastra, una cittadina di poco più di 1000 residenti a 36 km da Oristano. La rassegna, che si ripete da oltre 2 secoli, si è aperta con una tavola rotonda che ha messo al centro il ruolo dei giovani nell'agricoltura e nella zootecnia. Due settori che oggi rappresentano non solo una tradizione da custodire, ma un terreno strategico per costruire futuro, reddito e innovazione nei territori rurali della Sardegna. La restanza, anche qui, diventa una scelta di avanzamento, la possibilità di trasformare un'eredità produttiva in un progetto nuovo capace di generare valore economico, ambientale e sociale. Il confronto si è concentrato su ciò che serve davvero a chi vuole iniziare un'impresa o subentrare in quella familiare. Accesso al credito, formazione tecnica e digitale, accompagnamento nei primi anni di attività, reti professionali e opportunità europee. L'agricoltura e l'allevamento richiedono oggi competenze nuove, dalla gestione sostenibile delle risorse all'uso delle tecnologie, dalla diversificazione produttiva alla trasformazione e vendita diretta. Le organizzazioni di rappresentanza portano un contributo essenziale grazie alla loro conoscenza dei territori e alla capacità di sostenere i giovani nei processi di innovazione. L'obiettivo è creare condizioni che rendano questi settori attrattivi e credibili per le nuove generazioni, rafforzando il presente e aprendo prospettive concrete per la Sardegna rurale. Oggi il settore ha bisogno di manodopera sia specializzata che non specializzata. Questo è uno dei punti di maggior carenza nel settore, oggi evidenziato da tutti. Non manca certo la redditività, c'è molto lavoro nel settore agrozootecnico, ciò che manca è appunto la manodopera specializzata, come dicevo, e non. Da questo punto di vista i punti critici nella formazione sono formazione di campo ampio, quindi di tipo tecnico legato all'innovazione, all'aumento della tecnologia nelle aziende, alla specializzazione produttiva, quello che richiede il settore per produrre con standard di qualità nutrizionale, di qualità ambientale elevati e con redditività. Qui l'università sta mettendo in campo tutta la propria conoscenza della ricerca di base, della ricerca applicata, per trasferire agli studenti quelle che sono le competenze necessarie per affrontare il mondo del lavoro. Questo non solo nei corsi di studio, ma in sinergia con le imprese. Gli studenti svolgono dei periodi di tirocinio pratico applicativo, dei periodi di pratica che poi culminano magari nei percorsi di tesi nelle aziende, dove acquisiscono pratica, conoscenza del settore e formamentis di quello che è il lavoro nel settore. Ai corsi si iscrivono in Sardegna principalmente studenti delle nostre comunità regionali e quindi provengono un po' da tutti i paesi. Nei corsi di scienze zootecniche vediamo principalmente studenti che sono sia di ambito zootecnico, cioè che hanno magari azienda di famiglia o che sono appassionati dal settore perché lo hanno conosciuto nelle loro comunità, oppure studenti che arrivano perché sono incuriositi dalle tematiche, dalle relazioni con l'ambito agroalimentare o dall'innovazione tecnologica in zootecnia, che oggi o in agricoltura, non solo in zootecnia, che oggi è particolarmente avanzata nel settore. Inoltre c'è tutto un aspetto che non riguarda solo il settore specializzato, ma che riguarda il ruolo nei territori delle aziende zootecniche. Le aziende zootecniche sono di allevatori e di operatori che popolano i nostri paesi, quindi oggi è molto importante nella dinamica della riduzione degli allevamenti mantenere quella che è la popolazione rurale associata al territorio, associata alle campagne, perché questo diventi strumento di custodia e gestione consapevole. Quindi la formazione non deve essere solo quella specializzata per le tecnologie e la produzione di latte e carne, ma deve essere una formazione più ampia
che va a includere gli aspetti della gestione territoriale, del ruolo delle comunità, che si chiama appunto la mappatura e il riconoscimento dei servizi ecosistemici per le comunità, cioè i benefici che l'uomo svolge per i territori e viceversa. In questo, diciamo, vi sono due lati del ruolo della zootecnia, quello più specializzato, e così anche per l'agricoltura, non solo per la zootecnia, io diciamo mi rivolgo più al mio ambito, quello più specializzato che serve a produrre alimenti per il mondo, quindi 1/3 delle aziende della Sardegna producono alimenti, latte e carne, che poi va a finire nelle tavole anche dell'America, della Cina o di tutta Europa, e c'è i 2/3 degli allevamenti che assieme agli altri hanno un forte ruolo sociale, cioè di popolare i nostri paesi, particolarmente importante in un trend di calo demografico come quello che stiamo vivendo adesso. Un altro punto molto importante del passaggio nella formazione dei giovani, degli operatori, è quello della consapevolezza nel passaggio da gestione familiare a gestione d'impresa. Quindi sono molto importanti le competenze multidisciplinari, perché la qualità oggi non è solo qualità nutrizionale, ma, come dicevo, è qualità ambientale, qualità organizzativa, qualità del lavoro, qualità della vita. Se manca la manodopera è proprio perché c'è da mettere enfasi sulla qualità organizzativa, qualità del lavoro, che assieme a quella della redditività porta i giovani a rimanere vicini al territorio e a questi temi. Quindi più un tema di generazioni e di confronto fra generazioni che di rapporto con la tecnologia. Sono in corso di attivazione i bandi del complemento di sviluppo rurale. Uno particolarmente atteso è partito recentemente, il 31 di marzo, l'intervento SRD 01 che finanzia le aziende agricole che vogliono attrezzare la propria azienda, però sono aziende già strutturate. A breve partirà un altro bando, che è il bando per il primo insediamento e forse anche pacchetto giovani, che prevede, diciamo, sia il primo insediamento che l'investimento da parte del giovane in agricoltura. Non ci sono bandi nell'ambito del complemento di sviluppo rurale che finanziano l'acquisto di terreni. I giovani possono fare riferimento a questo nuovo bando e nuovi bandi che si stanno attivando, però per il finanziamento, per l'acquisto di terreni, per attivare un'attività agricola, ci sono dei bandi a livello nazionale gestiti dall'Ismea, che finanziano sia l'acquisto dei terreni che l'imprenditorialità giovanile e anche femminile. Sono una categoria di bandi non gestiti dalla Regione Sardegna, ovviamente. Io lavoro in Argea e noi facciamo l'attività istruttoria delle domande presentate a valere sui bandi finanziati dal complemento di sviluppo rurale, e i bandi vengono predisposti dall'assessorato all'agricoltura sulla base di un documento di programmazione che è stato comunque condiviso con gli stakeholders, che sono le organizzazioni professionali agricole, gli ordini professionali e anche i sindacati agricoli. Io parto da un dato che, parlando soprattutto di giovani in agricoltura, che dice che in Sardegna ci sono 2.876 giovani insediati in agricoltura, under 35. E sono il 9% di tutto il mondo occupazionale del settore, e tuttavia il 2% in più rispetto alle statistiche italiane. E 9% è un bel numero, se non fosse che il 91% è superiore a 35 anni, e quindi il 9 c'è anche lì, peccato che ci sia uno a fianco. E quindi cosa ci fa capire? Ci fa capire che in questi anni abbiamo perso tanta forza lavoro, abbiamo perso tante aziende, abbiamo perso la metà. E quindi c'è un serio problema di ricambio generazionale in agricoltura, e a questo motivo oggi si parla di questo tema. Io il primo dato che porto all'attenzione è che quando c'è un ricambio generazionale in agricoltura e quando c'è un'attenzione importante, bisognerebbe essere continui
quindi bisognerebbe tirare fuori bandi e risorse di continuo, non ogni 5, 6, 7, 10 anni, non istruire pratiche ogni 5, 6, 7, 10 anni, non fare attendere gli agricoltori che sono anche preparati, perché i giovani, riconosciamolo, ci sono tante persone che hanno fatto il loro ciclo di studi, che stanno portando in agricoltura innovazione, voglia, attività, tecnologie nuove, anche un nuovo approccio sul mercato. Non si può pensare di gestire queste persone che vogliono innovare in questo modo, che uno debba aspettare anni per vedere riconosciuto un finanziamento che ha chiesto, è una pazzia. E tra l'altro è un controsenso, perché noi finanziamo tutte le aziende che si sono insediate da meno di 3 anni e non hanno 41 anni compiuti e poi facciamo uscire i bandi ogni 5, 6, 7, 8 anni con delle tempistiche. Non è credibile. Io mi domando invece perché a livello di assessorato non si dia una priorità sulle politiche giovanili, proprio assessorato agricoltura, si dia davvero una priorità per cercare di sbloccare quel che c'è, altrimenti guai a noi perché non escono più bambini. I centri non si stanno spopolando, sono già spopolati. Chi è che lavora? Chi è che sostituisce il 91% delle aziende che tra un po' se ne andranno in pensione? L'altro aspetto è quello, noi rischiamo di diventare davvero una popolazione che consuma senza produrre e noi abbiamo dei prodotti eccezionali che possono far mercato, però bisogna organizzarli, come bisogna organizzare le persone che si insediano e quindi le vogliamo fare le politiche per i giovani in modo concreto. O dobbiamo solo pensare alla spesa senza pensare alle tempistiche sulla spesa? Io penso che una riflessione importante vada fatta su questo. Fatemi poi dire un'ultima cosa. Quando si dirige un assessorato, bisognerebbe dare un'impronta all'assessorato e quindi si fanno dei programmi e delle politiche. Come si fa a dare un'impronta quando gli assessori in un mandato elettorale cambiano 2 o 3 volte? Cosa vuoi fare? E spesso ti siedi, ci vuoi un anno per capire dove sei e mettere in piedi delle cose e cambi poi sostanzialmente tutte le politiche perché magari le altre ti sembravano, se magari ci fossero, se ti sembravano scorrette o meno o comunque migliorabili. Qual è il ragionamento che porti avanti? Qui ci vuole un timone fermo e ci vogliono dei ragionamenti che diano sostanza al territorio, altrimenti guai a noi. E diciamo di una terra, di una regione che ha delle eccellenze straordinarie sulla quale potrebbe costruire molto, ma vanno razionalizzate, come le persone vanno razionalizzate le persone che ci lavorano. Alla fine di tutto questo una riflessione personale, ci sono speranze o no? Guai a noi non avere speranze e non dare fiducia. Partiamo proprio da quell'aspetto importante che dicevamo prima. Noi abbiamo dei prodotti che altri se li sognano, abbiamo delle qualità dei prodotti che altri se li sognano. Partiamo da questo perché c'è tanta gente capace. La Fiera di San Marco a Ollastra 2026 si è conclusa con grande partecipazione e con un forte segnale di fiducia che anche quest'anno ha confermato il suo ruolo di punto di riferimento per il mondo rurale sardo. L'edizione dedicata ai giovani, al lavoro e alla continuità generazionale ha registrato un aumento significativo di espositori, allevatori, visitatori, oltre 90.000, e imprese guidate da nuove generazioni, segno di un comparto che sta ritrovando coesione, visione e capacità di innovare. La Regione per fortuna da subito si impegna a procedere velocemente con i bandi che nell'immediato daranno risposte ai giovani, quindi è in prossimità di pubblicazione il bando sull'imprenditoria giovanile, atteso da diversi anni. Finalmente siamo praticamente addirittura d'arrivo e successivamente inizierà a guardare davvero con moltissima attenzione a questo comparto, pensando anche che nella prossima programmazione si dovranno adottare nuove misure per incentivare i giovani all'approccio con l'imprenditoria in agricoltura. Questo è un obiettivo fondamentale per noi perché rappresenta non solo la sopravvivenza nelle campagne ma anche la tenuta dal punto di vista sociale dei nostri paesi, che come sappiamo in moltissimi casi sono abitati da persone che lavorano da molto nelle campagne e che non solo per proseguire l'attività dei propri genitori, ma perché ci credono e perché vorrebbero davvero cambiare passo con un'attività che da altre parti rappresenta già il futuro, da noi invece fatica e va sollevata un attimino con il giusto sostegno da parte delle istituzioni. Oggi fare allevamento e fare agricoltura per i giovani non è una cosa semplice, prima di tutto vista la precarietà del reddito.
Parlando in maniera un po' generica e partendo da lontano, possiamo parlare del cambiamento delle stagioni, del cambiamento del tempo, che non permette quella sicurezza e quella regolarità come avveniva negli anni precedenti. Secondo luogo, troviamo le varie fluttuazioni di mercato alle quali siamo soggetti, con tanti aumenti per quanto riguarda quelle che sono le materie prime o comunque sia tutto ciò che serve per poter produrre, e allo stesso tempo ci scontriamo con una fluttuazione dei prezzi in deficit rispetto a quello che viene prodotto e quello che viene venduto sul mercato. Quindi parliamo dal latte, dal formaggio, dai cereali, il grano, gli ortaggi e tutto quanto, per poi andare incontro anche a tutte quelle che sono le evoluzioni, sempre conseguenza dei cambiamenti climatici, come le malattie che si stanno affacciando sul versante del Mediterraneo, sul versante europeo, e che stanno mettendo a dura prova quella che è la coesione aziendale, quella che è la resistenza delle aziende stesse. Oltretutto abbiamo delle difficoltà per quanto riguarda la mole burocratica, in quanto oggi allevare e fare agricoltura non è più solo e semplicemente, che già di per sé non è facile fare quel mestiere lì, ma è anche seguire una marea di pratiche, di domande, di interazioni anche da parte di una base sociale, come dicevano al convegno, che ha un'età superiore ai 50 anni di età, e quindi anche la facilità con gli strumenti tecnologici e quant'altro che oggi vengono richiesti non è semplice. Un'altra cosa con la quale oggi andiamo a incontrarci sono la poca regolarità anche in quelle che sono gli aiuti che arrivano alle aziende agricole da parte dell'Unione Europea, statali e regionali, perché non hanno una cadenza periodica e sono sempre soggette a dei ritardi causati da una burocrazia molto pesante, molto presente in tutte le varie fasi, dalla creazione del bando fino a quello che è l'espletamento della domanda, fino ad arrivare poi giustamente all'erogazione dei vari fondi. Oggigiorno questo non è più sostenibile da parte delle aziende agricole, e anche quello che si vocifera per quanto riguarda il futuro bando di imprenditoria giovanile, dove i figli dei proprietari terrieri non potranno avere un accesso al bando di imprenditoria giovanile, perché quei terreni devono essere fuori dalla famiglia, diciamo. Questo va a mettere in difficoltà ancora di più tutti quei ragazzi che oggi sono all'università, che stanno studiando agraria o veterinaria e che vogliono tornare nelle campagne dei loro genitori, delle aziende dei loro genitori, fare presidio territoriale, fare presidio in tutti quei paesi anche con pochi abitanti, con delle competenze nuove, con delle competenze innovative, e che poi possono permettere anche a sempre quei dati Istat di essere sempre più performanti per quanto riguarda la digitalizzazione e la modernizzazione delle varie aziende agricole, cosa che con un'età giustamente senza lo studio, senza quella conoscenza che c'è in più, non può succedere, non può accadere. È sempre un piacere e un onore partecipare a eventi come questi, che caratterizzano quella che è l'espressione giovanile dell'agricoltura e della zootecnia in Sardegna. Ecco, questi sono i due elementi fondamentali in cui come Coldiretti stiamo lavorando, perché troppo spesso a livello istituzionale si spende la parola giovani, ricambio generazionale, e troppo spesso i giovani vengono illusi e disillusi da politiche di inserimento imprenditoriale che non sono efficaci, dovuto soprattutto al fatto delle tempistiche con cui i bandi regionali piuttosto che quelli comunitari vengono finanziati e seguiti. La speranza dell'agricoltura in Sardegna è giovane, è donna, e soprattutto l'abbiamo visto anche negli ultimi eventi fieristici, dove la grande partecipazione dei giovani nelle mostre zootecniche e anche delle donne sta dando l'esempio di cui la Sardegna si sta indirizzando ad aprirsi verso un mercato che è quello dell'imprenditoria giovanile, che è capace di essere allo stesso livello di quello nazionale.
La mostra a mercato animale, i concorsi dedicati alle razze autoctone, il concorso equino sardo, i laboratori didattici realizzati con l'Università di Sassari, le attività per famiglie e i percorsi di orientamento zootecnico hanno arricchito le giornate che hanno saputo unire lavoro, divulgazione, festa e identità. La collaborazione tra aziende, studenti, ricercatori e giovani imprenditori ha confermato come tradizione e innovazione possano dialogare in modo virtuoso. È una bella risposta a uno dei problemi che abbiamo, cioè l'abbandono delle campagne da parte dei giovani. Oggi è una delle testimonianze invece inverse. Il settore dell'allevamento è un settore che nei nostri centri rurali continua ad essere il principale settore produttivo e continua anche a essere motore di ricambio generazionale. La Regione sta facendo la sua parte. La settimana scorsa abbiamo approvato un'importante delibera per l'acquisto dei riproduttori, che è stata anche accolta con grande entusiasmo oggi in fiera, e questo tipo di incontri rimane uno dei fondamenti anche non soltanto della piccola economia rurale, ma anche del vivere insieme delle nostre comunità. Giovani che vogliono crederci. Nelle tavole rotonde però, quelle informali, quelle che noi svolgiamo ad Ollastra, ci siamo detti, noi AGE, non scandalizziamo, non violentiamo le loro speranze. È così, però oggi il ragionamento che dobbiamo fare è un ragionamento a 360 gradi. I settori produttivi crescono se si danno servizi all'altezza del XXI secolo alle comunità che li ospitano. Non c'è produzione senza servizi adeguati, e per servizi penso anche alle strade, alle reti, alle connessioni, alle possibilità di fare economia in un ambito più ampio del proprio comune, e che oggi sono fondamentali quanto il sostegno alle imprese. È importante che i giovani siano protagonisti e poter portare i propri animali dopo un anno e anni di sacrificio, direi anche generazioni di sacrifici, e poterli esibire e farli vedere a migliaia di persone come in una fiera importante come questa di Ollastra. Ricordo che 1839 è la prima fiera, quindi se tutti assieme proviamo a rilanciarla nei vari settori, ecco perché come a Sonappa abbiamo accolto con molto piacere l'invito dell'amministrazione comunale di Ollastra per collaborare e fare questo tipo di concorso. Ricordo che diversi di questi allevatori hanno ben figurato anche al concorso di Bestia Umbra qualche giorno fa, e oggi già essere qui per noi hanno vinto tutti, e tanti di loro sono giovani con tanta passione e voglia di andare avanti. Agli incontri di riflessione che hanno preceduto la fiera vera e propria, la mostra animali, i ragazzi, con il candore dei ragazzi, ci hanno detto: c'è una malattia più grave della lingua blu, della peste suina e della dermatite bovina. Si chiama futurite, è la malattia a cui voi adulti, non ci hanno detto babbioni, ma insomma voi adulti ci condannate. Costruite politiche per i giovani senza ascoltare i giovani. Credo che sia importante questa riflessione, è veramente importante perché abbiamo un dovere morale ma anche sociale nell'assicurare il nostro patrimonio che è fatto dall'ambiente, nel cercare di preservarlo, di trasferirlo alle future generazioni nel miglior modo possibile. Abbiamo trasmesso tanta passione, ma la passione non basta, ci deve essere anche una sostenibilità economica se vogliamo che i giovani non facciano questo tipo di attività solo per ripiego perché non trovano altro. Ecco perché la politica su questo, ma ci mettiamo in discussione anche noi come associazioni, dobbiamo assolutamente fare in modo che i giovani capiscano che il loro futuro è già oggi. Oggi loro devono essere protagonisti, programmare e indirizzare quello che sarà il loro futuro, e su questo chi non ascolta vuol dire che non ha visione per la Sardegna. Non solo una festa, non solo un luogo di ritrovo che per tante famiglie ormai è tradizione da generazioni, no? Ma anche qualcosa che comunque ci permette di mettere in mostra anche il livello di crescita che il comparto agropastorale sta maturando, il livello di specializzazione, il livello di tecnica che stiamo riuscendo a portare all'interno delle nostre aziende. Sappiamo che sono tutte cose non facili in un comparto così fortemente pervaso dalla tradizione anche nella gestione dell'impresa. Quindi il nostro traguardo, ciò a cui noi puntiamo, è far crescere i nostri imprenditori agricoli, formare nuove generazioni di imprenditori
agricoli che riescano ad affrontare il mercato e l'attività aziendale con gli strumenti che servono per poter essere dei giocatori importanti e soprattutto riuscire a portare la nostra qualità nei mercati che contano. Per noi è fondamentale partecipare a questi eventi che come comunicazione, cosa possiamo dire? Abbiamo visto l'affluenza è di quelle solite della fiera, anzi mi sembra che c'è qualche presenza in più. Il distretto farà la sua parte, adesso noi con la nostra programmazione partiremo con 2 progetti, uno della Rural Academy che saranno 12 laboratori dove metteremo a confronto tutte le realtà produttive del territorio, ma soprattutto cercheremo di portare avanti quella politica di sviluppo che per quello che siamo stati costituiti. La nostra missione è promozione del territorio, quindi penso che da qui in avanti anche i distretti avranno la loro forza nel territorio. La fiera ha proposto un quadro della zootecnia sarda, il 6° concorso nazionale ovini di razza sarda iscritti al libro genealogico ed il concorso del cavallo di Sardegna, con oltre 200 animali e più di 60 allevatori provenienti da tutta l'isola, con un'attenzione particolare alle razze autoctone che rappresentano un patrimonio di biodiversità, storia produttiva e competenze allevatoriali. Stringenti le misure adottate per il contenimento della dermatite bovina. 14 le aziende provenienti da tutta la Sardegna che hanno dovuto rinunciare ad esibire i propri esemplari. Un grave danno accolto con senso di responsabilità e presa d'atto necessaria, mediata dal sindaco Osvaldo Congiu, che ha ottenuto di poter comunque avere in fiera esemplari significativi di bovini scelti di altissima qualità, privilegiando un'azienda tra le più prossime alla fiera e guidate da un'allevatrice, Ilaria Pisu, di Villa Urbana Siapiccia. Norme astringenti che prevedono delle soluzioni molto drastiche e oggi trovare i giovani che possano prendere in carico l'azienda è davvero difficile. Quindi questa è un'occasione per comunque avvicinare i giovani al settore. Motivo di vanto per l'amministrazione di Ollastra e per il territorio. Auspico che comunque i giovani possano cogliere quello che è l'essenza principale del settore e che possano far forza su questo per poter portare avanti l'attività. Agricoltura, zootecnia, ma anche artigianato, servizi, professioni. È un insieme di attività che generano economia locale, che significa anche restanza, rimanere nel territorio. Certo, è un'occasione anche per gli artigiani per poter presentare le proprie opere, le proprie attività che vanno dai campanacci alle selle ai finimenti, insomma tutto un settore, macchinari agricoli che servono appunto per poter portare avanti l'attività agricola. Antichi mestieri, lavorare la pelle, produrre in maniera unica dei prodotti che diversamente sarebbero industriali. Che dureranno. Perché è questo che cerchiamo di fare, cioè creare dei prodotti che possano durare nel tempo così da mantenere una tradizione, ma rispettare anche l'ambiente. Tutte le nostre calzature sono anche progettate per essere riparate con degli interventi piccoli, quindi comunque economici, che permettono alla scarpa di durare tanti anni. E quindi forse questa è la chiave, secondo noi, per la modernità. Ecco. La fiera di Ollastra quest'anno si è concentrata sui giovani e sulla possibilità che i giovani rimangano nel territorio e lavorino nel territorio. Certo, il lavoro è una questione molto delicata, soprattutto nei territori sardi, nell'entroterra. Oggi abbiamo difficoltà ad avere anche servizi, quindi è difficile cercare di convincere un giovane a stare in un posto che non gli offre dei servizi, che è spoglio di infrastrutture, basti pensare a treni o a qualsiasi cosa. Ecco. Quindi i giovani si stanno impegnando
meno si impegna la politica a creare le situazioni nell'entroterra per far sì che i giovani restino, anche perché l'emorragia oggi è abbastanza importante. La Fiera di San Marco si chiude con un bilancio assolutamente positivo e con un impegno condiviso: continuare a costruire un futuro in cui la terra sia infrastruttura viva, capace di generare lavoro, dignità e sviluppo per le nuove generazioni. Ollastra conferma il suo ruolo di comunità che accoglie, ascolta e lavora in rete, trasformando una tradizione storica in un laboratorio di futuro per tutta la Sardegna rurale. Punto di ripartenza della Fiera di San Marco è il periodo post-Covid, quando il sindaco Osvaldo Congiu e una larga parte della comunità scelgono di restituire alla manifestazione la sua missione originaria, superando l'impostazione di sagra e riportandola a essere una piazza di affari del mondo pastorale, luogo di incontro per mercanti di animali, servizi legati all'allevamento e all'agricoltura, prodotti artigiani e competenze radicate nella storia rurale del territorio. Questa scelta ha prodotto un risultato evidente: espositori, allevatori e visitatori sono cresciuti in numero e qualità e sempre più giovani imprenditori chiedono di partecipare a una rassegna in cui innovazione e opportunità di lavoro sono concrete. L'edizione 2026 ha confermato questa visione rinnovata. Quale spazio hanno oggi i giovani e quali condizioni servono perché possano restare, costruire, ereditare e trasformare ciò che rischia di spegnersi per mancanza di continuità generazionale o per la pressione di un mercato globale che penalizza i piccoli, mentre unicità, mestieri e natura restano i veri vantaggi competitivi. È una pagina sempre più importante, diciamo, grazie al lavoro che stanno facendo dall'amministrazione comunale agli organizzatori, diventa sempre più grande e riscopre quello che era la sua grandezza nel passato, e quindi non è un tuffo nel passato, ma diciamo che è il passato che si porta al futuro e dà prospettive nuove all'agricoltura, soprattutto all'allevamento, anche per i giovani che intendono portare avanti quello che è una professionalità storica della nostra provincia, ovvero la pastorizia. Sono giornate di festa perché tutta la comunità si ritrova attorno a San Marco, attorno a questo evangelista che ci porta la parola di Dio, arrivata anche nelle nostre terre da tempi lontani, ma soprattutto ci ritroviamo come quelle prime comunità cristiane per fare comunità, quindi in un evento un po' di comunione in cui ci sta un po' tutto, ci sta l'amicizia, ci sta il divertimento, ci sta il bere e mangiare qualcosa insieme, ci sta anche magari un po' di acquisti, tutto in questa bella giornata, in questa bella cornice in cui tutta Ollastra vive, si ritrova e fa festa. Ma una festa per i giovani, mi piace pensare anche, come diceva Don Daniele, un aspetto comunitario che in questo tempo penso non possiamo dimenticare, il bisogno dello stare insieme e dello stare insieme superando anche le difficoltà e le asprezze. Penso che non possiamo, anche da sacerdoti un po', ma interpretando un sentimento comune anche in questo contesto, dimenticarci dell'urgenza della pace. E la pace si costruisce da casa nostra, non è che noi siamo chiamati a fare diplomazia chissà dove, ma la costruiamo già a partire dalla nostra comunità, dalle nostre famiglie, da mettere insieme le nostre comunità, le nostre energie, le nostre differenze. È una festa dove c'è gente di ovunque che porta il proprio capo di bestiame, questo, c'è il bisogno dello stare insieme, del condividere la festa. È un valore che dobbiamo riprendere che dobbiamo riscoprire a partire dal basso, l'urgenza del costruire la pace, perché i nostri figli saranno domani quelli che governeranno e abbiamo bisogno di crederci profondamente in questa comunione da costruire passo dopo passo. Quindi sì, festa dei giovani, festa della comunità, scuola per rimparare a stare insieme continuamente e costantemente. La Fiera di Ollastra è la testimonianza di quello che è stato
di quella che è stata la storia dell'allevamento e della zootecnia in Sardegna, ma può anche essere l'opportunità per rilanciare il futuro e per descrivere e per disegnare il futuro dell'allevamento e della zootecnia. Il governo Meloni ha concentrato più di 1 miliardo di euro di risorse a favore dell'agricoltura e del sistema zootecnico nazionale e ha ben chiaro quale deve essere il futuro dell'Italia, il futuro delle nostre produzioni, dei nostri allevamenti e quanto sia importante la difesa della nostra peculiarità, delle nostre qualità che sono uniche al mondo. È doveroso lavorare insieme alle giovani generazioni per disegnare il futuro dell'allevamento della zootecnia italiana e soprattutto sarda. Tantissimi giovani, ce lo aspettavamo, però anche di più quest'anno, proprio si vede la differenza rispetto a 5-6 anni fa, dove magari si vedevano più persone di una certa età, invece adesso i giovani, perché magari erano piccoli, venivano con i genitori, adesso vengono da soli, è un appuntamento immancabile per loro e questo continuerà, penso, per molto tempo. Ci si auspica che i giovani siano sempre di più in futuro, perché oggi purtroppo si fatica a trattenere i giovani nelle campagne. Però già che si svolga una fiera così importante è un motivo sicuramente di incontro che può stimolare anche le persone che magari hanno qualche perplessità a investire forse nel settore agricolo, anche se oggi è un settore molto complesso. Ci è stato detto che esiste una malattia difficile da debellare della lingua blu e della dermatite o di qualunque peste suina e i ragazzi dicono è la futurite. È quella malattia a cui gli adulti destinano i ragazzi quando programmano gli adulti per i giovani senza che i giovani vengano consultati. Il passaggio generazionale nelle aziende non è sicuramente una cosa semplice. Sta agli adulti riuscire a trasmettere dei concetti corretti ai giovani per potersi inserire nelle aziende, ma forse lasciare anche un po' più di libertà di pensiero per portare avanti le aziende, perché i giovani con la loro inesperienza a volte hanno però molta più energia e intuizione verso il futuro degli adulti. È un evento storico, ma anche un momento di riflessione, perché la presenza di tanti giovani a queste esposizioni zootecniche, a queste fiere zootecniche, sta a significare l'attenzione che c'è verso questo mondo, verso il mondo rurale. È chiaro che la politica deve fare la propria parte, i giovani vanno incentivati, vanno sostenuti e soprattutto vanno in qualche modo messi nella situazione di poter tornare a lavorare in agricoltura con una remunerazione che sia come dire, accettabile, perché in questi anni l'allontanamento dai giovani dal mondo agricolo nasce proprio in relazione a questo. La crisi ha portato via buona parte dei profitti alle imprese agricole e i giovani non solo, si sono scoraggiati e si sono allontanati da questo mondo. Rimangono le radici, rimane la grande voglia di mettersi in discussione. Io credo che la politica regionale, ma non solo, anche quella nazionale, debba puntare molto sul reinserimento dei giovani in agricoltura e nella zootecnia. E ci sono anche tante imprenditrici, quindi questo ovviamente va detto. È un grande sforzo, io credo che loro siano quelli che stanno dimostrando che si può fare impresa nell'agricoltura, nell'allevamento, con occhio a quello che hanno imparato nel loro territorio, ma anche con tanta modernità. E quello che mi ha colpito è che mi abbiano raccontato della futurite. Questo succede quando si continua a far leggi e a parlare di loro senza coinvolgerli, quindi è un buon insegnamento anche per noi. Vogliamo lavorare con loro e non fargli calare dall'alto provvedimenti che magari non sono utili. Quindi oggi veramente è stato un bel insegnamento anche confrontarci e parlare con loro. Formazione, ricerca scientifica e tradizione. Sì, quello che noi dobbiamo prendere in considerazione è che è un mestiere che sta cambiando molto e che se fatto con mezzi moderni, con strumenti moderni, può dare anche soddisfazione imprenditoriale. Chiaramente quello che in questo momento noi dobbiamo fare è accompagnare. Gli imprenditori sono loro, ma noi abbiamo il dovere di dargli degli strumenti e di dargli anche prospettive, quindi lavoreremo per questo. Quest'anno la fiera l'abbiamo dedicata praticamente ai giovani, come è giusto che sia, perché se i giovani spariscono dal nostro territorio si crea lo spopolamento e bisogna aiutarli. Abbiamo fatto 2 tavole rotonde per quanto riguarda sia l'artigianato e l'agricoltura, dove è emerso che per i ragazzi, quando
ricevono il bando aspettano tantissimi anni, quindi abbiamo chiesto che ci sia meno burocrazia perché questi ragazzi investano, perché senza l'agricoltura e senza l'artigianato noi specialmente sardi non possiamo vivere. L'università oltre a guidare gli adulti fa anche la didattica per i bambini. I bambini così scoprono giocando l'interesse per gli animali e si affezionano e imparano anche a conoscerli.